Pronto? Ah già lì! Allò? Allò? Nico! Ciao! Ciao Nico, dove stai? Ma che stai in albergo? Sto su un grattacielo altissimo, sto al trentacinquesimo piano! Pensa che dalla finestra vedo tutta la statua della libertà! Principessa è cresciuta! Eh? Aspetta, la volemmo far finita con queste telefonate a Nova York! Che qui la bolletta del telefono la pago io! Ma ti vuoi stare zitto? Ti vuoi azzitta? Ti vuoi azzitta? Nico! Oh, Nico! Nico! Hello? Hello? Angeli, no, c'è stata l'interferenza! Senti Angeli, io ti chiamo domani o dopo, va bene? Dà un bacetto ai pupi, va bene? Anche a te tesoro, ciao, ciao! Aspetta, qui non c'è sta niente da bagnare! Vedete quello che ti pare perché io ho fame! E che mi avvento? Qui non c'è sta niente!